Dopo un anno di stop imposto dalla pandemia nel caratteristico comune di Colonnella è tornato l'evento Calici di Stelle, Notte di Musica e Vino. Tradizionale kermesse enologica dedicata alle cantine del territorio, grande partecipazione da parte dei turisti e non solo, che hanno riempito il lungo percorso allestito tra le vie cittadine. Sì, finalmente dopo un anno e mezzo siamo tornati alla normalità, vedere Colonnella piena di gente con questo entusiasmo, le nostre 11 cantine, vedere tutti veramente contenti di ritornare alla normalità, a me ha fatto molto piacere. Oltretutto credo che per tutti, insomma, fa piacere quando effettivamente dopo una pandemia di un anno e mezzo si riesce a ripartire. Quindi ci auguriamo che l'anno prossimo sia ancora meglio di quest'anno. Un evento che ha dato un importante slancio anche al turismo locale. Sì, infatti abbiamo tutte le B&B, gli agriturismi pieni fino a settembre. Questo mi fa veramente, veramente piacere, perché il territorio ormai è lanciato verso un futuro turistico. Inoltre il comune vibratiano è stato anche scelto da Poste Italiane per presentare ai cittadini i temi della filatelia e della scrittura legati alle tradizioni e al patrimonio culturale della comunità. Ringraziamo Poste Italiane proprio per questo, perché ci ha scelto come piccolo borgo, piccolo comune, e per questo annullamento filatelico e niente, quindi siamo molto contenti perché ci dà anche una visibilità a livello nazionale, quindi è una cosa molto bella per Colonnella, siamo contentissimi. L'amministrazione punta moltissimo alla valorizzazione del comune ma anche del territorio. Sì, sì, infatti queste manifestazioni sono proprio dovute a queste, cioè la valorizzazione dei nostri prodotti tipici, perché qui Colonnella è un paese agricolo, è un paese fondamentalmente agricolo, anche se c'è una zona industriale, c'è una zona artigianale. E ci teniamo molto a valorizzare le nostre quattro cantine, i nostri ristoranti con i nostri piatti tipici, e questo ci aiuta a diffonderlo proprio a livello nazionale.